Allora, facciamo la prova del 9 Ci facciamo ammazzare proprio, vediamo Magari è come il sacco di botte di Bloodborne Grande Patches Sempre... Cazzo, sempre unico Porca troia, Fada No, perché effettivamente Scusa Patches Guarda, perdonami Perdonami Non lo dico più La prossima volta che ti vedo ti faccio un... No, no Perdona Vabbè, bravo Patches Però aspetta, tu mi avevi detto che mi portava su Lucaria Dove cazzo sono ora? Cos'è sto posto? Un'uomo, una garanzia? Eh, sì Ti純 No, allora, io ci mand aumento